Adesso sta registrando. Ok. Buongiorno. Ciao raga, siamo in viaggio e stiamo andando a cercare una grotta che non sappiamo qual è. Lo scopriremo solo quando arriveremo. Perché è colpa vostra, anche colpa vostra, che avete messo le fotografie mischiate perché i numeri sono simili, non si capisce come la grotta, capito? Esatto. Quindi bisogna stare attenti quando si fanno queste cose. Comunque poi ci aggiorniamo. Finiremo in Germania, me lo sento. Ciao! Si gira. Si gira per Valle Hermosa! Non prende qui. Cos'è? Vuoi andare da Stefano? Vuoi venire, Bonnie? Barumini, Filamar e Furdei. Tu quando vai in velocità pancina. Adesso scioglie mai. Sì, sì. Burri. Ok. Questa è la strada dopo Villanova Tulo. Si tratta di una strada un po' strettina, è una vecchia strada di campagna asfaltata, circa 12 km e ci porterà su un sentiero panoramico fino a Seulo. Puoi contare? Bellissimo ragazzi, stiamo attraversando il lago. Aspetta, che riprendo anche qua. Il fiume. Ma non è che il fiume è dove? Non lo so. Non si vede benissimo. Vabbè, non so cosa ci sia, ma il ponte in salita. Ma voi l'avete mai fatto un ponte in salita? Che figo. Oh, ma che figata, raga. Forse ti conviene affacciarti adesso che... Non si vede tanto, sai. Forse da qui. Vi faccio anche uno scorcio di Seulo. Seulo è un paese veramente molto molto bello. Guardate che roba. Favoloso. Classico paesino sardo e qui possiamo affacciarci. Guardate che meraviglia. No, vabbè. Ma dove vivono? Ma guardate che bello. Wow. La genetica ma non che vai comunque. Vuol dire che sono le condizioni che... Molto succedecentenaria. Lei è la moglie di lui, addirittura anche lui centenario. Poi questi due erano fratello e sorella. Sì. Lei è la prima centenaria invece e adesso c'è la figlia centenaria. Poi ricorda mia zia Nicolina, anche lei. Noi abbiamo avuto solo il nostro prozio, quasi 106, e poi la nostra zia Nicolina, la stessa è arrivata quasi a 100. Cavolo, quindi anche voi. A me, a Simo di solito oscura, quindi se non vuoi Vuoi essere oscurata? oscurata ti fa vedere solo di spalle, capito? Guarda che carina. Ok. Che fresco qui dentro. No, che figata. Bellissimo. Ok. Dico Giulia, no, cambiandoti il nome. No, ma soprattutto, ma ci sono cinghiali qui. No, vabbè.
Ok. Ok. Vai, No, tranquilla. perché devo darvi alcune raccomandazioni. Sì. quindi Sì, magari per raccomanda. sbloccarlo. Ok. No, vabbè, lo sapete, io lo dico lo stesso, lo so che lo rispetterete, ma sappiate che non è scontato perché chiedo di non toccare, toccano lo stesso, di non urlare, urlano lo stesso, vabbè. Non si esce dalla passerella e poi le foto solo senza flash, ok? Aspetta che lo tolgo. Ma voi lo saprete già. Bellissima. Al sud si lascia perdere perché fa cagare. Dai, Boni. Ha paura. Aspetta, vieni. Ha paura, Boni. No, adesso andiamo. Vieni in braccio. È già l'urido da labbra. Che bel fresco. Adoro. Anche io. Il Sudas sono grotte morte. Quindi, Sì, questa invece è ancora attiva, Bene. come Sumanò è bellissima, è attivissima poi quella. Quella proprio ha dei fiumi immensi. La mia bimba ha paura. La vuoi dare a me? Certo, Paola perché è sempre vuoto. Sì. La vedo che è stralita. Là sotto, come vedete, c'è il vuoto. Quindi guarda che Ma roba. sono tutte tagliate le palatite. Purtroppo sì, ora vi racconterò. Non mi viene nervoso. Purtroppo è la storia Di tutte le grotte. Devi Pistare questo, non conosco. Sì, esatto, adesso si sposta. Era qui ieri. Non vedi queste? No, zoom, lo sto. Non so se zooma però col cellulare. Anzi, questo è anche grande. Quindi, Un po' si vede, lo vedi? Poverino, perché non che stiamo vedendo. no, tanto però come facciamo? Ce n'è uno anche lì, con la chiazza nera che si vede più stai. Ok, allora quando volete. Non so se non so se le abbiate mai visitate. No, non l'ho vista, però sapevamo di questa differenza. Esatto, vi siete informati. Veglia. E vi consiglio di visitarle perché sono bellissime anche quelle. Allora, come saprete, in Sardegna le Domus de Janas sono riferibili alle sepolture scavate dentro la roccia. Noi a Seulu le chiamiamo forreddus perché sembrano proprio dei forni per il pane. E quindi hanno deciso di rinominare queste grotte in base a una leggenda. Ogni paese ha la sua leggenda, quindi sarebbe la casa delle fatte. Sì. Che poi a Seulu sarebbero delle, come si dice, delle tessitrici gelose dei propri manufatti che si fanno vedere dall'uomo solamente la notte di San Giovanni. A mezzanotte e poi rientrano dentro, poi vi farò vedere, c'è proprio la porticina. Ma per San Giovanni sicuramente. Vedi, però infatti secondo me c'è un po' di confusione forse, perché ovviamente se si tramanda oralmente, qualcuno la cambia, qualcuno la modifica. Sì, tipo la tomba dei giganti. Mio padre mi dice che in paese i vecchi non la chiamavano tomba dei giganti, poi è stata, diciamo così, rifatto il nome, non so da chi, non so da chi la creò. La chiamavano Salombe su E alcuni bracci secondari. Questo che stiamo percorrendo noi è il braccio più ampio, la passerella si estende per 108 metri, poi si bloccherà, non potremo più oltrepassarlo perché si inizia praticamente, c'è l'inizio di un cunicolo che si estende per all'incirca forse una cinquantina di metri. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad.
bellissimo. Dai che lo incontri. Allora, Aghi si chiamano, infatti. qui vi faccio vedere. Questa somiglia a una Madonnina, guardate, e qui sotto inizia il cunicolo che poi dovrebbe sfociare in una grande stanza che però non è percorribile. Mi pare ci sia il laghetto. C'è un laghetto e è la porta delle Janas. Con tanti geotritoni. Sì, che mordicchiano. E anche pipistrelli. Qui vedete tutti i resti delle scritte che piano piano si stanno cancellando e non vengono cancellati perché fanno parte della storia della grotta. Quindi serve anche come monito per noi, per non andare a deturpare ulteriormente questo patrimonio. Allora, abbiamo appena lasciato le grotte e la nostra simpaticissima guida, e quindi ci dedichiamo alla ricerca di Sustampus Sudurono. Vediamo se troveremo. Ci ha detto che dovrebbe essere circa mezz'ora di percorso, quindi vediamo. Quel mazzolin di fiori. Ok, siamo sulla direzione giusta. Bonnie, tu cosa ne pensi? Bonnie? Vuole andare a raggiungere... Per forza. E infatti, eccola lì. Allora, giunti allo spiazzo che ci ha spiegato Virginia, è questo. Qua ci sono dei cartelli. Allora, qui a sinistra noi continueremo per Stampo de Durunu. Dovrebbero essere circa 5 minuti, quindi proseguiamo. Vai, andate. ok. Lo scopo era proprio quello. Allora, suppongo che d'inverno qua ci sia molta più acqua, perché altrimenti questa cosa non si spiega. Però, raga, ce l'abbiamo fatta, siamo arrivati. No. Non è questo? No. Sotto i commenti #Malivigauso. Abbiamo sbagliato strada. Strano, non ci capita mai. Meraviglioso, ma come non t'accorgi di quanto il mondo sia meraviglioso. E alla fine siamo arrivati. Guardate che meraviglia. Qui abbiamo l'acqua che viene su. Da Sustampus Sudurono è tutto e ci vediamo alla prossima escursione. Ciao raga! Non c'è